guarda che copri tutta la Peppa che non vede niente, poverina fagli fare ciao anche a lei e tu? dai racconta un po' dove sei andata oggi? dove sei andata oggi? e ma gli copri gli occhi, povera Peppa, non vede niente, guarda gli metti un ciuccio alla Peppa non lo vuole? un po' di ciucciotto ah sì, guarda che la Peppa c'ha il ciuccio gliel'hai rubato? e poi cosa dici? tira via il ciuccio di qualcosa, dai beh, dove sei andata oggi? a vedere il nuovo? nuovo? ti è piaciuto? era bello il nuovo asilo? sì? sì c'erano tanti bimbi aspetta aspetta siediti ciao, finisce il filmino ciao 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 ciao